Ok ragazzi bentornati a questo nuovissimo video sempre dal vostro neeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeee Che lo preferito Ragazzi vi ricordo di iscrivervi al mio canale se sei nuovo, vi ricordo di mettere like se sei nuovo Altrimenti non me ne frega, mi ha ne metto un cazzo Prima era qui non frega un cazzo se ti iscrivono Intanto io, hype, divertimento lo porto lo stesso sul mio canale Quindi se ti piace o ti piace Eh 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 Io la vita me la vivo lo stesso, anzi il mio canale me lo carico lo stesso quindi vi ricordo di commentare sicuro qual è la canzone preferita di quello che usciranno ho trovato una cosa molto geniale perché stavo girando su youtube stavo pascolando perché uno con le mie qualità con le mie attitude con le mie come posso dire come cioè perché è come dire fratelli miei è come come spiegare a un bambino come gira il mondo ma finché non fa un giro tondo il mondo non gira quindi avete capito il ragionamento c'è è sì è chiaro è chiaro è chiaro è chiaro ricordo di mettere like commentare altrimenti non lo faccio in caso l'ho già detto questa roba qui andiamo a vedere canzoni più famose di più ascoltate di sfere basse spero di trovare altri rapper spero di fare altri altri rapper e niente altro commenta qual è il prossimo rapper che poi vedremo a mente di pre dal mio dal nostro amico quello che ha pubblicato il video che andiamo a guardare su youtube non so chi è però gli diamo credito andate a guardare il video se non volete vedere un nero come me se non volete guardare la mia faccia prima di uscire fai quel cazzo che vuoi andiamo avanti le canzoni più come scherzo si chiama il titolo le sfere basse le canzoni più ascoltate di sempre andiamo fratelli mie aspettiamo un attimo ok ha caricato andiamo mi fa stare male a tutte le ore mi fa voglia di fumare di farmi del male mentre me vuole fumare soltanto la mia merigia ma sti numeri sono da spotify immagino perché da youtube non credo così penso che sono da spotify vuole sfracciare a 200 soltanto con me c'è la tua bitch che mi chiama io comunque le vecchie le vecchie le vecchie sfere basse faccio la di quelle canzone io ancora mi pompo rockstar l'album che siccome è l'album più bella di sfere basse ragazzi cioè potete essere d'accordo con me oppure no sicuramente ve lo dico qua ve lo dico qua rockstar è l'album più bella di sfere basse comunque freestyle è la cazzoa che ho sottovalutato dall'album ma in realtà a tutti piaceva tra le quattro di notte dice che sei tutto fatto di xanax dice che non glielo dai così forte fumo gangio olandese senza uscire da mio quartiere scusa in quel certo essere 4 secondi cica magica magica bula brindiamo al chiaro di luna però poi è chiaro che ci salutiamo perché quando ti spogli sei più dei soldi e ti sento io ragazzi quando ti vai in discoteca e tu non senti non senti mamma mia io vi consiglio di farvi rimborsare perché è devastante nel senso che lo senti lo senti anche se vai in bagno e no e senti per tutto quindi se vai in discoteca e non senti mamma mia di sfere basse fatti rimborsare la premendita bevi gratis e esci e ti chiedono perché non hai pagato quando tu dighi è perché non c'è mamma mia di sfere basse è chiaro e la mamma mia di sfere basse è chiaro e la mamma mia di sfere basse 32 milioni bla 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 nooo tu giuro che le canzoni più sono valutate sono quelle più ascoltate c'è 34 milioni c'è più di what the fuck oh queste canzoni sono belle zero cinta soldi in tasca casca il pantalone la scuola la prendevo sei ma voglio un contase in serina tu non voglio un cazzo oggi io ragazzi tipo giusto se ti vado a fare stavo facendo una roba mi sono portato questa cazzo 70 volte perché i vibe è rastante stiamo facendo spettare il cuore più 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 Ecco un'altra canzone che se vai in discoteca non lo senti, no no no, anzi sai che se vai in discoteca non senti sta canzone Fatti rimborsone per i primi vent'anni Oh che sono, no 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 Non è proprio la canzone, non è Ho uber, comunque uber ha un altro vibe Posso che il soldi nero abbia dato una volta alla carriera di Sfera Bacca, eh di Shiva, no voglio dire Non ho due milioni, bisogna vedere l'artista, l'artista, l'artista Siamo pieni d'oro, tasche piene di euro Sono tre pioni Sono tre pioni Io ma ce l'ho La maggior parte dei featuring di Sfera Bacca hanno più ascolti di... Ma rega vi dico Io penso che Sfera Bacca... C'ha fatto... Quasi il feed che ha fatto ragazzi, siccome si spacca più quando fa un featuring Featuring a Beko Io Ho fatto questa cosa di Featuring a Beko C'è un DJ che mette trap, ragà, non mette viso da Beko Oh, stai nel nero, coglioni, detirati Ovviamente, con tutto il rispetto di negro, detirati Quanto costa essere libero, tu non lo sai Molto più di queste macchine, di questo ice Tempo scorre sul mio Odemar Tutto cambia nulla, resta uguale Tranne l'amore di tua madre La gente... Ho portato un pacco happy birthday Sono camioni Sono Curr, cerco la mia Curr nei lo... Passano le ore... Ehi... Sopra il violone... In 24 ore... Ehi... Giuro fumo troppo... Ehi... Volevo sfrecciare su una capriole... Sto facendo... Ma come si deve? Non lo sai Kaijde Ehi... Quei... Ehi... Perché non lo spengo? Ehi... Perché non lo spengo? Ehi... Ma... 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 Chiama... Uber... Per tornare in zona... Noi non contiamo niente... Ricchi per sempre... O forse no... Vabbè... Fa niente... Scrivo una canzone... Quella è per sempre... Mamma... Devi stare calma... Si fumo qualche canna... E sono ancora sveglio... Quando gli altri vanno a noi... Ma ragazzi... Comunque io vorrei... Cioè... Vorrei una collaborazione tra Galia e Sfera... Cioè... Ci starebbe... Ci starebbe... Ci starebbe... Ma che sta canzone di discoteca ragazzi... Ora puoi pure piangere se non ci sentiamo... Ora non mi dispiace se io mi cercherai... Ma che trantrana ragazzi... Se vai a discoteca... E non senti il trantrana... Non è che non vai a discoteca... Dove... Il tema è... Boh... Un altro tema... Però... Se mettono trap... E non mettono trantran... Stai lì... Apri il pantalone... E piscia... Piscia lì... Cioè... Ti devi mettere lì... Tirare fuori il pisello... E pisciare... Perché... No... Vediamo la coppia... Questa è il migliore... Questa cazzo... Ma... Questa cazzo... Mi fai più della... Questa cazzo... Non cazzo... Non mi stanno... Come a dirti... Che mi manchi... Anche quando è tardanotte... Io mi sveglio... Per pensarti... Che... Ho bevuto... Troppo meglio... Se... Mi riportano... Da te... Ti ho colpita... Sono... Viedi... Voi... Drop המ.... Nuovo regno... Nuovo regno... Nuovo regno... Si... Penso che nuovo regno abbia già fatto l'estate... E' una volta.. Testa... Con la mia tipa.... Facciamo quel potecnico... Forse.... Vediamo già un'idea... Versichi! Adesso ho Colonel Tuoi Pil64... C'è la prima canzone più ascoltata di Cire Basta e mi fa impazzire? No, raga, questo è Cap. Vabbè, un po' deluso, mi aspettavo... Cioè, non lo so, però ci sta, dai, ci sta, ci sta, ci sta, ci sta. Vi ricordo di mettere like, se volete altri video così, iscrivetevi sotto il commento, ci vediamo un altro video, sempre dal vostro nego preferito, se non mi metti, non mi metti un commento, non me ne frega veramente da minchia, abbiamo tutti.